il gas su sasso dai sostituto zambi il trattore hai visto come fa? fa rullandini hai visto hai visto No, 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 no. Whoa! No, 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 no. No, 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 no. Rame non ce n'è perché il rame è fresato. Io quanto fanno eh. I truci ti dille, non ti puoi dire. Quanto le morte! Guarda il motore! Lungo, ma divertente. Ho sbagliato, non sono andato sul sasso. Non ho fatto il sasso. Ehi, è un po' più scuro della bocca, non è niente. Ah sì, quando ti raffreddi ci vedrà, però... Si è salvato per la gamba lunga. Cazzo, non l'ho filmato. Devo provare a spostare un po'. Ma dov'è il sasso? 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 Cappi, lavoro chiama. Ma dov'è il sasso? Ma dov'è il sasso? Ma dov'è il sasso?